Musica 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 ragazzi è laterale guardiamo è che non sta dove sono coppia se lui è ordinato non è nulla non è nulla non è nulla non è nulla Viene il giallo, se avviene l'altro. Viene il giallo. E' da solo! Bella! Stia da qui! Alla parte da su! Andiamo! Viene il giallo! Andiamo! Ed è volante, andiamo! Ed è venuta! Viene il giallo! Viene il giallo. No, no, no! Viene il giallo! Viene il giallo! Viene il giallo! Bravo, Ale! Bravo! Bravo, Ale! Grazie Grazie Bravo Oh Si Go Go Numero Undici Un Cambio Un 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 dietro, dietro, dietro oh, la fascia a destra vai, cambio adesso forza, forza bene bravo, bravo, gole, gole bravo, gole, gole milco, milco, non andate a un po' dietro a due, dei corsi, sette sette, sette